Quando sei stanco? Quando hai bevuto? Quando hai assunto droghe? Quando stai spingendo l'acceleratore? Quando non hai controllo della situazione? Fermati un attimo E pensa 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 a tuo figlio Pensa agli amici Pensa alla tua ragazza Pensa ai nemici Pensa alla tua famiglia Pensa a tuo padre Pensa a tua moglie Pensa a tua madre Pensa a tuo marito Pensa alla bellezza del mondo Fermati un attimo Ama la vita Ama la vita Ama la vita E riempila di colore Pensa a tuo figlio E riempila di colore Pensa a tua madre Grazie a tutti.